Reveglio! Ma! Grazie a tutti. È un sollievo sapere finalmente come mai quel dipinto era vuoto. Scalda il cuore vedere i tuoi diritti. Leviota! Non dimentichiamo che nel 1421 una tasso rosso mi guardò... Un'emozione di bellezza. Reveglio! Un'emozione di bellezza. Un'emozione di bellezza. Un'emozione di bellezza. Un'emozione di bellezza. Hai un po' di mocio? Reveglio! Un'emozione di bellezza. LUMOS Oh, se ti capita di avvertire... Vada dove metti i piedi Oh, daranno la colpa a me Persino... REVELIO E io invece dovrei chiedere un trasferimento REVELIO E io invece dovrei chiedere un trasferimento LUMOS E io invece dovrei chiedere un trasferimento LUMOS CON FRINGO REVELIO E io invece dovrei chiedere un trasferimento E io invece dovrei chiedere un trasferimento REVELIO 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 Allo, Mora! Reveglio! Allo, Mora! Allo, Mora! Allo, Mora! Allo, Mora! Le biote! Non ti prendi! Reveglio! Allo, Mora! Allo, Mora! Allo, Mora! Reveglio! Reveglio! Lo, Mora! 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 Rebellion! Con Fringo! Tazzo! Allo, Mora! L'Eviota! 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 L'Eviota!